H.H. coreano pieno de merda. Ma che cazzo voi, e poi non me di più coreano pieno de merda. Altrimenti. Altrimenti che? Altrimenti ti è spacco tutto. A occhi a mandorla non è me parla più cosi se no ti è c'è coll'occhi. Li mortaci tu ed è sto coglione. Mo chiamo Davide sgarra e te faccio pia a pizzettoni in faccia. Che paura sto qua.